Quella goletta andrà bene Il comodoro si trova già a Kingston e ora dobbiamo portare questa bagnarola fin laggiù Cosa? Kingston? No, la nostra barra è la vano, sono in mercato Taci, tirata schifosa, presto prenderai dalla forca Signor, non c'entrò nulla con l'attacco, io e la mia giurma eravamo all'altra Prendeteli Dammi un motivo per non farti saltare le cerbette Il mio giuro è tutto e pure tutto Pagherò, qualsiasi cifra Oddio, oddio Il mio zucchero, prendete pure tutto Pagherò, qualsiasi cifra Pagherò, qualsiasi cifra Pagherò, qualsiasi cifra Pagherò, qualsiasi cifra Pagherò, qualsiasi cifra